Un abbraccio lassù al caro Enzo, che è sempre stato qui fino alla fine, combattendo una bruttissima malattia, a testa alta, petto in fuori, con orgoglio giallo-blu da vendere. Un caro abbraccio alla famiglia, nel ricordo di una grande persona, di un grande tifoso, sempre vicinissimo alla promozione del calcio a 5 e alla cultura dei giovani e di questo sport. Si gioca. Renoldi, primo pallone, Onorio, passaggio per Scopelliti, Peppe riflette, botta, Serie A2 nel suo palmarès, attenzione, pasticcio Cadi, c'è il tiro, Gale, se la va a prendere Renoldi, finta, doppia finta, Renoldi, ora Onorio, tunnel di Falcone, la va a prendere Pisetta, macina chilometri aerei, sfiora il gol, poi c'è il tocco, Falcone per 3 volte, Scopelliti, il mago Abdala. Dai, vai Abdala! Ariel Pisetta, tunnel per Scopelliti. Scopelliti! Montefalcone calamita. L'altra storia, poteva allungarsi verso l'esterno e provare a calciare. Dai, vai ancora Scopelliti! Mette a sedere l'avversario, ancora Abdala. Abdala, finta assist, attenzione, gol. Rafinha, l'autore del gol con la numero 27 sulla banda di destra, proprio sotto la nostra postazione. La palla scorre, porta vuota, attenzione, gol! Gol! Incredibile! Ariel Pisetta. Si gioca Cividini. Botta e gol ancora! Ancora Cividini, ancora Andrea, Falcone. Pallonetto, Parisi reclama tutta la macchina del Benevento, non c'è nulla, secondo gli arbitri. Pisetta, Montefalcone col Cividini, continua il sovrannumero, complice l'espulsione di Lucas. Onorio per Pisetta, si combatte, Onorio di testa, c'è Falcone, gol! La sforbiciata volante, Falcone resiste, Andrea fa sulla banda, mette in mezzo il gol, ma l'arbitro ha fischiato, Onorio. Botta di Pisetta, palla a piede Rafinha come un caterpillar, realizza, lancia di Crescento, difesa pulita per il Pisetta, 4 contro 2, Onorio passa la palla a Cadu, gol! Cadu! Il passaggio di Onorio, sempre lui, magistrale. Per Benevento 5, Abdala, sovrannumero, Paris! Rafinha la mette in mezzo. Riparte Benevento a campo aperto, Falcone prova a immolarsi, bravissimo Caruso contro Onorio, Rafinha ancora per Renoldi, botta, Parisi c'è, al Palatina, alla battuta Abdala, l'addormentano così, il capolavoro è della Cadi, antincendi Futura. Benevento perde la sua prima partita in carriera, bellissimo l'abbraccio tra Onorio e Abdala, e la Futura ha tutto il merito di vincere una partita pazzesca, con cuore, anima, gol ed emozioni, tutti sotto la curva i ragazzi del presidente Nino Malamaci, che non hanno lasciato nulla al caso. Benevento questa sera realmente imprecisa, che dopo il gol del vantaggio ha subito il ritorno veemente di una Futura pazzesca. I 3 punti volano in casa giallo-blu, capolavoro tecnico-tattico dei ragazzi di Tonino Martino e Umberto Onorio e del direttore Angelo Saccà, che possono andare fieri di aver battuto una grandissima squadra che questa sera, cosa che non era accaduta nei 7 incontri precedenti, ritorna a casa a mani vuote. È veramente tutto dal Palatinà di Lazzaro. Una buona sera a tutti voi che avete assistito a questa live. Vi lasciamo al tripudio della gente di Lazzaro e